Dai che andiamo in volo. Cazzo. Mamma mia. Sta aumentando il vento, io ce l'ho a 18 km/h, aumenta il vento.
bolla qua. Bella figo! Aspettiamo anche. Bello, dai. Alcuni punti muovono in ventata lì sopra. Eh. Poi quando ho visto quelli per la girare, ho detto, vado anch'io. Cazzo, ma poi giravo lì, ma più di un tot non andavo su. No, neanch'io. A un certo punto si dividevano, sparivano. E allora. Allora com'è andata? Beh. Lo so, stavi sempre lì davanti. Ero lì davanti per non far quota, poi quando mi spostavo andavo giù. No, oggi è una giornata un po' così.